Grazie a tutti E a rail destra 2 chiude 2 chiude 2 chiude In sinistra 2 chiude e tieni 2 chiude e tieni Agganciati via E sinistra 2 chiude 2 chiude queste Chiudono tutta piena In destra 5 piena a rail E laggiù alle bandelle Destra 2 chiude 2 chiude E sinistra 2 chiude lunga Tieni 2 chiude lunga Tieni agganciati via lunga E dosso in sinistra 3 tieni Apre Via via 3 tieni apre Subito a destra 4 vai 4 vai E destra 2 chiude e tieni 2 chiude e tieni 2 chiude Tienila In sinistra 3 occhio lunga Tieni 3 occhio lunga Tieni 40 Tornante sinistro chiude Tornante sinistro chiude Sinistra 4 occhi interno Subito a destra 2 chiude Occhio interno 2 chiude occhio interno Subito via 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 Sinistra 4 Destra 4 taglia Sinistra 3 occhio apre 3 occhio apre e al cartellino sinistra 2 chiude 2 chiude in destra 4 occhio sfiora all'interno la palla subito sinistra 4 tieni vai subito destra 5 piena vai tutto vai tutto giù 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 destra 2 chiude chiude scivola 2 chiude chiude scivola e attenzione sinistra 3 meno chiude occhio interno bravo 3 meno chiude occhio interno e fango destra 2 chiude in ponte scivola 2 chiude in ponte scivola vai 50 vai 50 traiettoria sinistra 3 occhio vai veloce traiettoria 3 occhio vai veloce 40 traiettoria sinistra 3 occhio brutta questa occhio brutta gon dosso in destra 4 vai sinistra 4 piena vai tutto giù 50 dosso pieno in sinistra 4 e destra 4 subito scivola lassù sinistra 3 occhio si salta 3 occhio si salta subito destra 4 tieni tutto si salta si da ora scivola sinistra 3 occhio lunga tieni subito destra 4 con dosso subito alla balla destra 3 subito 3 sinistra 3 apri vai e al bidone destra 2 chiude occhio interno 2 chiude occhio interno 2 chiude in sinistra 4 vai con il bosso pieno vai tutto sinistra 5 piena 120 dosso laggiù in pieni sinistra 3 occhio brutta 3 occhio brutta subito attenzione destra 3 meno butta fuori chiude taglia tutto butta fuori in sinistra 3 occhio 3 occhio destra 4 sinistra 3 meno lunga occhio interno in uscita laggiù 3 meno lunga ballone in uscita vai 40 vai 40 arre il fango destra 2 chiude chiude in sinistra 3 occhio apre 3 occhio apre 40 sinistra 3 occhio laggiù subito destra 3 occhio subito destra 5 piena tieni via e sinistra 5 piena con dosso e laggiù destra 4 subito sinistra 4 attenzione si salta con dosso e dopo ponte destra 3 meno chiude tieni tutto sinistra 2 lunga lunga fango in uscita subito sinistra 4 piena 4 piena 50 destra 3 chiude tieni si salta 3 chiude tieni si salta e sinistra 3 occhio apre lunga 2 tempi a pandella destra 2 chiude tieni fango 2 chiude tieni fango in sinistra 3 meno chiude fango 2 3 meno chiude fango in tornante destro chiude chiude in tornante destro chiude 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 sinistra 2 chiude lunga chiude ancora chiude molto questa e destra 3 meno chiude destra 3 meno chiude 3 meno chiude 80 dosso in sinistra 3 diventa più sulle traiettorie più pulito sinistra 3 diventa subito 3 occhio chiude tieni diventa 3 occhio chiude tieni e sinistra 5 in destra 3 occhi interno un po' vai vai 40 con dosso pieno 50 a te sinistra 4 piena vai 50 traiettoria sinistra 3 occhio tieni occhio in destra 4 taglia veloce e sinistra 3 chiude con dosso in sinistra 3 occhio scivola sinistra 3 apre scivola laggiù 3 apre e dosso scivola all'edra destra 2 chiude chiude occhio interno tieni scivola 2 chiude chiude con dosso in destra 4 e dosso in destra 3 fango destra 3 fango subito a sinistra 2 chiude fango scivola scivola 2 chiude fango bravo preciso e pulito in sinistra 3 fango sinistra 3 fango in destra 3 chiude tieni fango destra 3 chiude tieni la fango vai 150 sinistra 4 laggiù sinistra 4 con dosso subito piano destra 2 chiude chiude rail 2 chiude chiude rail in sinistra 2 chiude chiude fango sinistra 2 chiude chiude fango e destra 3 con dosso vai 3 con dosso vai 3 con dosso vai in sinistra 3 lunga lunga chiude in fondo 3 lunga lunga occhio chiude in fondo subito destra 3 occhio tieni subito destra 3 occhio tieni 3 occhio tieni in sinistra 3 3 in destra 2 chiude destra 2 chiude cerca la trazione 40 Dosso lungo, sinistra 3 occhio, in rail, destra 3 meno chiude, destra 3 meno chiude, in sinistra 3 occhio fango, sinistra 3 occhio fango e sinistra 2 chiude fango, 2 chiude fango, 2 chiude fango, subito destra 2 chiude fango, 2 chiude fango, intornante sinistro fango e destra 3 occhio lunga 3 occhio lunga destra 3 meno chiude chiude alla casa tieni 3 meno chiude chiude alla casa tieni in sinistra 3 dentro 3 buona apri vai tutto 40 al blu sinistra 4 vai lassù 4 vai e poi dopo sinistra 3 molto occhio chiude e tieni si salta molto chiude e tieni si salta molto in destra 2 chiude inversione sinistra 1 vai 40 via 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 al secondo rosso sfiora destra 4 lunga piena veloce lunga piena veloce fine